No no vengo dietro Allora ora si riprende la salita per la macchia Antonini Che prima aveva andato in discesa e non andava bene Vai se no ti fai ad un'altra volta Aspettami Allora ci aspettano i tre chilometri di Zuri Per arrivare in cima alla famosa macchia Antonini Ecco il gruppo, ripresi il gruppo E ora arriviamo in cima alla macchia Antonini Ecco, ora da che parte? Non tu li sbagli, vai! Al diritto! Inizia! Inizia! Oh vai! Meno male! E l'hai ripreso! Oh scendi via proprio! Guarda, anche lì guarda! Ma eh questi scendi via perché se tu fai più di una bua E tu fai un casino tu ti puoi fare causa Lo si dà Eh ma io avevo messo il cartello Buongiorno Ciao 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 E non c'è i miei altri bighi vero? No No Vai No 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 mi fermo in cima io Ora Sono gli ultimi tre chilometri turi Prima di arrivare alla macchia Antonini Non Non S entra Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ecco come si sente dall'aria Sta diventando più fine, più fresca Siamo per arrivare Alla vetta o cima Che dissi voglia Della montagna Che arriva Alla manchia Antonini Here we go Alla manchia Ecco La vetta del gruppo Emilio Bellucci Temperino E compagni Quanto c'è ancora? 2 km Anche 3 No, mi avevano detto 3 Prima 3 km 2 km 2 km 2 km No, no Era andato giù Era andato giù Da quell'altra strada Quando ho visto una rivata Nessuno Sono venuto su No, quella prima No, quella prima Un'altra erina Un'altra erina e si continua la famosa salita e se vende Jordan, no. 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 , Jordan, no. , Jordan, no. , Jordan, no. , Jordan, no. Jordan, no. , Jordan, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mentre aspettiamo il resto del gruppo. Arrivo. Eccoci. Aspettiamo in cima, sono tutti anche gli dell'ontraino. Fa una foto al cartello. E ora si riprende la strada. E ora si riprende la strada. E ora si riprende la strada. E ora si riprende la strada e frappolino si inizia la discesa. Qui, la vetta della macchia a Torini, Alessandro vi saluta e si riprende la discesa. Ciao. Bye.